quella vecchietta cieca che incontrai la notte che me spersi in mezzo al bosco mi disse se la strada non la sai che ci accompagno io che la conosco se c'hai la forza di venirmi appresso di tanto in tanto te darò una voce fino là in fondo dove c'è un cipresso fino là in cima dove c'è la croce io risposi sarà ma trovo strano che me possa guidare a chi non ce vede la cieca allora mi piò la mano e sospirò cammina era la fede